Emerson Lake & Palmer Tribute Project in concerto Sabato 9 marzo 2013, Emerson Lake & Palmer Tribute Project, Dana Cusick Tour La band, capitanata dal grande Mauro Aimetti, si esibirà sul palco del Politeatro di Milano per presentare la loro nuova fatica discografica, live in studio session Dopo il trionfale tour in Germania e Polonia, la band torna a Milano per omaggiare l'opera del rock progressivo Sabato 9 marzo 2013, presso il Politeatro di Milano, in Viale Lucania 18 Informazioni presso www.politeatro.org Per vendita in biglietteria del Politeatro martedì 5 marzo 2013, dalle 18 alle 19 e sabato 9 marzo 2013, dalle ore 16, fino all'esaurimento dei posti Progon, guys!